per caso, l'industria del fumetto italiano è andata affermandosi là. Guarda caso la scuola salernitana praticamente nel fumetto Bonelli ci è cominciato a entrare già a partire dalla seconda metà degli anni 80. Sì, invece se per trovare Blasco Pisapia quando abbiamo dovuto aspettare. Che sto facendo anche da in questo momento. Cioè, autori napoletani con storie ambientate a Napoli, ma abbiamo trovato ti giochi in favore Bonelli a partire dagli anni 80. Ti giochi in favore del pubblico in questa maniera. Sì, Scalchi, Brindisi, altri che lavoravano per Dylan Dog, Coppola, secondo me, che lavorava per Martin Misteri. Secondo me, malgrado sia stata una cosa positiva, allora dico subito faccio subito una premessa, altrimenti a te non piace la premessa, ma questa volta l'ho fatta, altrimenti tutti pensano a questa antica leggenda che ce l'ho con l'Accademia Disney. Non ce l'ho con l'Accademia Disney, che non esiste più, e non ce l'avevo all'epoca. Rappresentava una direzione diversa dalla mia, che però comunque si è lavorato assieme. Per me l'autore è uno che se ne stava a casa sua, telefonava agli amici, gli autori, si trovava. Invece c'è stata una scuola, l'Accademia Disney, che ha formato degli autori bravissimi, ha avuto una grossa funzione anche di creare un segno che non andasse per mille rivoli, però era a Milano, tu dovevi quindi andare trasferiti a Milano. Questo però fa sì che magari uno non attraversi tutta l'Italia volentieri, no? E magari se già a Milano è comodo, se non abita lontano da Milano è comodo, e quello un po' ha allungato un po' il periodo, no? Mentre tu dici giustamente il fumetto bonelliano ha cominciato a prendere quella cosa che ci fosse l'Accademia Disney, per un po' fosse davvero necessaria, soprattutto ai disegnatori, io non l'ho fatta, che fosse necessaria soprattutto ai disegnatori, un pochino allungato i tempi, perché secondo me proprio logisticamente per un ragazzo di Napoli, correggimi se sbaglio, è un po' dura prendere, andarsene magari giovanissimo perché erano preferiti autori molto giovani, prendere attraversare tutta Italia. Per l'epoca, adesso abbiamo per esempio tra i coloristi abbiamo Milka Andolfo, che è una colorista Disney che è napoletana. Allora già abbiamo ha fatto un lavoro eccezionale fra l'altro su Fermina, veramente una cosa. Comunque è arrivato in ritardo. Comunque da questo punto di vista della verità, noi praticamente ancora adesso a Napoli siamo schiavi di Paperini. Però è sbagliato, adesso devo dire una cosa che sto scherzando. Paperino, apriamo questa parentesi, tanto non riusciamo a stare dentro, voi stiamo parlando meno del giornale Topolino. Paperino non è mica, non deve essere mica un personaggio che si incazza sempre, pigro, è un personaggio che secondo me, proprio per questo dovrebbe piacervi, che è un personaggio che tiene duro quando non c'è una lira, quando le cose vanno un po' storte perché è duro tirare a campare, che in qualche maniera ce la fa, cioè che è testato, quello di Banks, anche delle storie brevi che a me piace moltissimo, di Paperino, non è semplicemente uno che si incazza in continuazione o a cui che è uno sfigato, è uno che ha dei rapporti molto conflittuali con la sua famiglia, nel caso di Paperone, che è come se fosse un padre, i rapporti con quello di Zima, ha dei rapporti anche un po' conflittuali con i cugini, che deve tirare avanti e cavarsela in qualche maniera. Tra l'altro mi perdoni se la intrometto, ma Paperino effettivamente è il personaggio più attuale che ci sia, nel senso che l'italiano medio e non solo l'italiano purtroppo vive oggi la situazione di Paperino che tira avanti nonostante le difficoltà, e io ricordo da lettrice di Paperino che ero in ansia quando lui si trovava di fronte a zio Paperone e doveva chiedere soldi in prestito. Allora, lì che pensavo, povero Paperino. La moderatrice mi viene in soccorso. La moderatrice mi viene in soccorso. Ma in realtà il Paperino e il Topolino non sono due personaggi così antitetici, quello è un po' un falso storico, perché rappresentano ciascuno all'interno dell'universo di riferimento, che è quello di Topolinia e quello di Paperopoli, rappresentano un uomo comune. Infatti io agli autori giovani dico sempre, dovete cercare di mettere un po' di Topolino in Paperino, un po' di Paperino in Topolino, nel senso canonizzato e anche un po' errato del termine, nel senso che dovete tenere presente che Topolino non è che ha moltissimi soldi in tasca, non è che tutto gli va bene, non è che non ha bisogno, non ha delle difficoltà nella vita, non è uno a cui tutto riesce semplice. In
nello stesso tempo dovete ricordarvi che Paperino non è uno a cui le cose vanno sempre male, non è uno che si arrende, è uno che si ingegna, è uno che poi risolve le situazioni, è uno che accompagna lo zio in viaggi lontanissimi, difficilissimi, in qualche maniera si tira fuori se stesso e anche chi lo circonda dai guai, è uno che se la sfanga con 3 nipotini che è come avere 3 figli. Quindi bisogna mettere un po' del piglio che pensate che sia proprio soltanto di Topolino, va regalato perché è suo e lo era già anche a Paperino. E invece io le storie di Topolino che ho scritto, spesso ho messo un Topolino che ha dei seri problemi relazionali, che ha delle difficoltà molto piccole che possiamo avere tutti noi, che è un cittadino comune. Io dico sempre una cosa, che a questi personaggi è difficile dare una cosa che avrebbero molto bisogno, però nessuno ce lo impedisce, cioè dare un lavoro. Le storie in cui Topolino e Paperino hanno un lavoro a me piacciono molto, tendo a farle, secondo me sono necessarie, un tempo c'erano, nulla le vieta, questa cosa che faccio il giornalista ogni tanto, sia l'uno sia l'altro, le tecniche, no, si può benissimo fare una storia dove in quel momento il personaggio sta facendo un lavoro. Però anche in questo caso c'era una netta differenza tra Topolino e Paperino. Perché Paperino era un po' più il self-made man, il manager di se stesso. Paperino era sempre quello che elemosinava anche il lavoro. Sai qual è la fortuna di Paperino che ce lo rende, che rende più facile farlo amare? Che ha zio Paperone. Veramente guarda che è una grossa fortuna, uno per l'altro. Quando ho scritto Storie di Paperino, l'ho scritta anch'io, mi è sempre interessata questa relazione fra i due personaggi, perché per il fatto che Paperone fosse dibattuto fra la vertigine del possesso e la negazione di un rapporto sentimentale gigantesco che ha con Paperino, che però c'è effettivamente, e che Paperino avesse questa cosa di un parente che lo messa. È una fortuna, questi due personaggi hanno una fortuna uno di avere l'altro. Topolino non ha il Paperone, però che cosa ha? Pippo. È una grandissima fortuna questa, gli autori dovrebbero sfruttarla per il meglio. Perché? Perché ha un amico che è anche difficile da avere come amico, perché è un amico complesso, Pippo. Molto affezionato, ma bisogna secondarlo, non è un amico che è strampalato davvero, è un amico che è un poeta per certi versi, nel senso che ha una lettura sua personale del mondo che è anticonformista, anticonvenzionale, e Topolino Pippo rende Topolino anticonformista, cioè avere un amico così ti dà la cifra di quello che è il personaggio. Di Topolino. No, secondo me lo è sempre Topolino che fa scelte anche contro tendenza. Bisogna lavorarci su questa cosa, perché il fatto che siamo qua a difendere Topolino vuol dire che c'è comunque un bisogno di difenderlo, che c'è una percezione del personaggio che secondo me bisogna lavorare per cambiare, bisogna far ricordare ai lettori, innanzitutto, ma anche a chi è lettore occasionale, che raccontare storie di Topolino vuol dire raccontare storie dell'uomo di oggi. Su questo bisogna lavorare fortemente, in maniera che in futuro non saremo qua più a dover difendere Topolino, ma magari a dover difendere qualche altro personaggio. Io su Topolino mi accaloro sempre perché dicono primo classe, perfettino, eccetera, eccetera, però dicono è un po' di tempo che non lo leggete, perché queste storie addirittura sono non solo sconsigliate, ma addirittura vietate. Se qualcuno presentasse oggi alla redazione di Topolino una storia in cui che comincia che Basettoni ha un problema e poi alza il telefono e chiede consigli a Topolino, secondo me verrebbe bocciata. Oggi come oggi Topolino deve finire nei guai e deve uscire. Oppure c'è un pericolo che tocca qualcuno a cui lui vuole bene e lui aiuta questa persona, come capiterebbe a chiunque di noi. Questa cosa del detective dilettante non si sa perché, è una cosa che in questo momento è inaccettabile e non è sempre stata.